Si avvicina il momento fatidico del cambio di ora. Tra poco dovremmo dire addio all'ora legale per tornare a quella solare. Quest'anno le lancette dovranno essere spostate indietro nella notte tra il 27 e il 28 ottobre, precisamente alle 3 di notte. Come sempre nessun problema per i dispositivi elettronici connessi ad internet che si aggiornano da soli. Ci avviciniamo dunque al periodo dell'anno in cui le giornate sono sempre più corte, anche a causa del cambio di ora, e farà buio prima. Ovviamente il rovescio della medaglia è che di mattina avremmo un po' più di luce. Quello in corso potrebbe essere l'ultimo anno in cui saremo costretti a cambiare orario. Come è noto, la Commissione europea ha rilasciato l'idea di abolire il cambio dell'ora 2 volte l'anno in seguito alle consultazioni con diversi milioni di cittadini europei. Ogni singolo Stato potrà però decidere se adottare l'ora solare o l'ora legale, anche se il presidente Juncker ha detto che in futuro dovrà essere l'ora estiva a diventare la regola. Se la norma dovesse essere approvata, entrerà in vigore proprio da ottobre 2019. Esistono ulteriori approfonditi studi che documentano un cambio della qualità del sonno con il cambiamento di orario. Gli effetti negativi di questo disturbo colpiranno i gufi, le persone che prediligono coricarsi alle ore piccole e soprattutto le allodole che amano godersi le prime ore di luce del giorno. Secondo recenti statistiche, in questi periodi dell'anno aumentano notevolmente gli incidenti stradali, verosimilmente legati a una minore capacità di concentrazione o un maggior rischio quindi di incorrere in disattenzioni fatali.